Adesso fa troppo il cavallo, troppo il cavallino, adesso si lancia il galoppo e fa anche un gran salto e di nuovo il galoppo e poi fa un gran salto e poi di nuovo il galoppo e poi rallenta un pochino perché sta arrivando alla meta. Va al trotto, poi al passo, si ferma e parte, il mano, al passo, al trotto, al galoppo, al galoppo, e un salto al galoppo, e un salto al galoppo, poi al trotto, al passo, è arrivato a destinazione, si ferma e beve un po' d'acqua. Grazie.